Il pagliato è venuto qua Stai in giro e stai su tutte le palle Stai in giro e stai in giro Stai in giro e stai in giro E poi ti dico da te che devi dare il gruppo Malino? Malino? Grazie. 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 Riccardo, bisogna che venghi il caldo. Grazie. Dai qua, ci faccio, c'è la misura. Fidiamo, vediamo proprio qui. Larga. Verde. Va bene anche di là. Dai, puoi tenere. Brava. Grazie. Grazie. Va bene? Va bene? Grazie. Grazie. Grazie.